La Somalia andrà avanti, la rivoluzione vincerà. Il regime ama la mobilitazione dei giovani, i canti, gli inni e le grandi giornate allo stadio, fra entusiasmi che ricordano la Cuba dei primi tempi. Le parate finiscono davanti alla tribuna dove il presidente Siad Barre decora bandiere e eroi del lavoro. La Somalia è stata delusa dai suoi grandi alleati. Gli americani vennero con l'indipendenza e se ne andarono con la rivoluzione del 1969. L'amicizia con i sovietici fu ancora più breve. Oggi un regime che si richiama al socialismo scientifico tenta di forzare il passaggio che porta dalla tribù allo Stato, facendo appello al nazionalismo orgoglioso dei somali. Mogadiscio è piena di scritte propagandistiche, di slogan rivoluzionari, di richiami a un passato di lotte anticoloniali.